Paolo Handel La giovinezza è sopravvalutata Peppe Barra Sono napoletano certamente, ma non sono nato a Napoli Due one-man show a retroscena Mamma! Comicità Maronna, com'è venuto bello, andate a voto, ma il culo Saggezza Ma sarà veramente così detestabile questa vecchiaia? E poesia Il dubbio È un dono prezioso che ti può accompagnare nella vita Impossibile perdersi di vista Grazie